il mio paese, come era. Calanchi d'argilla, storia lontana dell'umanità, visione di un tempio che ci ricorda l'antica civiltà. Vaga la mente per irti sentieri ormai non più vicini, ricordi di un tempo di spensierata gaiezza e di giochi di bambini si susseguono in testa come fulmini scoppiettanti nel mezzo della tempesta. Con lento incedere arranca il somaro sul lucido selciato, in groppa porta il contadino che all'imbrunire torna assai provato al suo misero abituro. Uomo già vecchio pur nella sua breve vita, negli occhi incavati e tristi, nel volto assolato e maciato, sono impressi indelebili anche nel cuore e nella mente i segni avvilenti, comuni a tanta altra gente, di ataviche sofferenze, di ingiustizie e di ingerenze sofferte perennemente nei comportamenti sociali di padroni sempre eguali. Negli ampi erbosi spiazzi, sudati ma festanti, scamiciati ragazzi danno a calci ai gonfi palloni, scambiandosi spintoni, pedate e calcioni. Al giungere della sera cambia l'atmosfera, si illuminano i lampioni, il corso s'affolla di uomini e donne vocianti che, giovani, esuberanti, passeggiano lietamente, senza fregole per la mente, mentre massari, medici ed avvocati si ritrovano quasi all'unisono nel circolo cittadino. Ormai però è vicino del giorno il declino ed è prossima la notte e la gente non fa frotte. Nella campagna circostante, divenuta ormai silente, spenta l'eco di cicale e grilli, cessati degli uccelli i trilli, si intravede lieve e fascinosa delle lucciole la danza armoniosa. Molte luci sono spente e finito il clamore della gente. Là, in fondo alla fine del paese, poche luci sono ancora accese. Subito dopo l'ampio curvone, oltre il macello non più in funzione, solitario, un fioco, lampioncino rischiara un modesto villino. Sodono gaie risate e animazione, non mancano gente e confusione. È la casina delle rose, dove si perpetua una delle cose più antiche del nostro mondo. L'amore prezzolato e giocondo.